LUCAS LUCAS CASELLO GIUCAS QUELLO BESSINCI DE SATAN ROCK AHI ROMAR Usa il tuo senso di ragno PASTA FUX Sto passando adesso, adesso tei ragni PASTA FUX Io sto passando E' da presenza Lo so Aaaaaaah C'era da molto lì da L'avevi visto? Ehi, io ero lì da quando tutti si è messo lì al riporto LUCAS